Raga, da notare ad ogni frase, rimata o non rimata, c'è sempre Andrea Di Prey che risponde In ogni caso, e devo dire in ogni caso, non so chi ha scritto i testi, ma sempre in ogni caso chiudono più rime della Duck Polo Gang Sì ragazzine, benvenuti in questo nuovissimo video trash di merda ma di una merda generale, ovvero un accumulo, proprio una metaforicamente palla di merda e no perché oggi mi sento particolarmente poetico nel nominare il trash di merda Prima di cominciare mi raccomando, in descrizione trovate tutti i miei link, come sempre, ovviamente Tempestate di like questo video, come fate perennemente, ovviamente E sempre in descrizione troverete i link di tutte le parodie che ho fatto sinora nel mio canale di Saluta Andonio e di tutte le altre song in generale E il video che andremmo a È un video particolare raga, perché forse voi non lo sapete Ma Saluta Andonio, con la D Andonio Saluta Andonio Ha fatto un'altra canzone insieme ad Andrea Di Pre Ora non lo so se è proprio un remix, oppure è una canzone ufficiale Ma nel video c'è scritto Official Song, quindi credo che sia una canzone ufficiale E quindi sono triste, no Felice? Triste nel presentarvi Saluta Andonio, con la D Andonio Feat Andrea Di Pre Song No vabbè io non ce la faccio, no Ma la dobbiamo fare per forza questa cacata, dimmelo Io non ci riesco per dinci, via! Gentili telespettatori, ben trovati da Andrea Di Pre Ben sfortunati da Andrea Di Pre, no ben trovati Devi correggerla sta frase Andrea, mi raccomando eh Oggi al Di Pre Peris Sociale c'è Marco! E chissà come mai al Di Pre Peris Sociale c'è Marco Perché è strano, cioè al Di Pre Peris Sociale i casi umani non ci sono mai Ciao amici, buonasera, io sono Marco Ciao Marco! Ogni sera vado a live e mi sballo Bravo, bravo! Ma oggi con me Chi c'è? A fumare le cani e c'è anche Di Pre Ciao amici, io sono Marco e ogni sera lì per mi sballo Ma oggi con me a fumare le canne c'è Di Pre Mi avete aperto un mondo Ma siete proprio... Ma vera, chi cazzo l'ha fatta sta canzone? Ti devo stringere la mano a chi ha fatto questa canzone E soprattutto chi cacchio ha scritto i testi? Richard Benson, chi l'ha scritto i testi? Raga, ma vera, complimenti! Ha veramente un cacare nero Continuate così E raga, sono i primi secondi della song, ok? I primi secondi della canzone Figuriamoci tutto il resto Torno dal lavoro e faccio in fretta Perché? Mentre Antonio è nervosa al mal di testa Oh no! Ma poco fa hai fatto una rima con i controfiocchi E ora non sai fare la rima con In fretta Antonio ha mal di testa? Le rime a coppola di minchia Raga, veramente Chi l'ha scritto le testi? Voglio sapere chi vi ha scritto i testi Io devo saperlo, ra Scrivetemi nei commenti secondo voi Chi ha scritto il testo di questa cazzo... Di questa bellissima canzone È fantastico, cioè Ma devo battere le mani E nel frattempo andarmene a cacare Perché veramente Mi viene veramente da cacare Ma veramente fa schifo sta canzone Sono qui Sono qui Andiamo a liber per una canetta No, per ascoltare sta stronzata mi dovrei sballare io Solo così mi posso divertire Perché non c'è niente di divertente in questa cazzata Andonio, Andonio Saluda a tutti Ahmad Andonio Andonio Sorridi e fai ciao Andonio, Andonio Saluda a tutti Andonio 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 Sorridi e fai ciao 118 118 118 Buonasera dal vostro Marcolino Che diritto falciullo Marcolino Ma la circonferenza è quanto la mongolfiera di Clash Royale Marcolino lui Senza parole Ma arrivato a sto punto scusa gli asini volano e il cielo è verde Ma veramente Crediamo a qualsiasi cavolata raga a sto punto Andiamo avanti vediamo non vedo l'ora Prego prego Se ti vuoi far salutare dal tuo mito Eh si Se ti vuoi far salutare dal tuo mito Ma chi lui Ma il mito chi sarebbe lui Chi sarebbe la star lui Saluta dal tuo Marcolino lui Clicca play e condividi il video Raga l'ha detto lui stesso Quindi mi raccomando mettete mi piace Perché questo io lo sto mettendo io E condividete questo video L'ha detto lui E se lo dice lui lo dovete fare eh Se lo dice lui lo dovete fare assolutamente raga Ok E' giusto così Sono d'accordo su questa sola frase sono d'accordo Poi per tutto il resto è una gran cacata pazzesca Però vabbè Sono d'accordo su questa frase Torno dal lavoro e faccio in fretta Perché? Mentre Antonio è nervoso al mal di testa Oh no Sotto casa c'è Di Pre che aspetta Sono qui Andiamo a libero per una casetta Raga da notare ad ogni frase rimata o non rimata C'è sempre Andrea Di Pre che risponde In ogni caso E devo dire in ogni caso Non so chi ha scritto i testi Ma sempre in ogni caso Chiudono più rime della Duck Polo Game Andonio Andonio Saluta a tutti Andonio Andonio Sorridi e fai Ciao Andonio Andonio Saluta a tutti Andonio Andonio Paolo Cioè questo mi piace di più della DPC Oddio santo Mamma mia Siamo ridotti male Ma veramente male C'è da preoccuparsi qui Bene siamo giunti al termine Grazie Marco E voi continuate a seguire Questo sontuosissimo Bambacione A presto da Andrea Di Pre Ecco bravo ciao E vattene a fanculo una volta per tutte Perché non se ne può più Cristo Santo Ragazzi questo video trash Di merda musicale Di merda compatta Pallonica A Mon Wolfiera Di Clash Royale E poi lo chiamano Marcolino Ma come cazzo può essere sta cosa Finisce qui E mi raccomando in descrizione Trovate tutti i miei link Tempestate di like Questo video Come sempre E ricordatevi che sempre in descrizione Troverete i link di tutte le parodie Che ho fatto sinora nel mio canale Di saluta Andonio E di tutte le altre song in generale E come in ogni video Anche in codesto video La morale è solo una Torno dal lavoro e faccio in fretta Perché? Mentre Antonio è nervoso al mal di testa Oh no! Sono tu casa C'è di pre che aspetta Sono qui! Andiamo a liber per una canetta Scendi dai! Buonasera! Buonasera! Andonio Dio mio! Dio mio! Dio mio nooo! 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 Basta! Io me lo sono sognato tutta la notte Per una settimana a questo motivo Mi è entrato nelle cervella Sto diventando pazzo Per colpa vostra Mi avete rovinato Queste canzonette Mi hanno rovinato la vita Questi cantanti di serie Z Mi hanno rovinato la vita! Boh no! Hai capito? Ma lei sta male quando sente queste canzoni? Sì Soffre? Soffro Allora io non lo farò mai più Soffro Io la lascio qui Soffro come una bestia E le prometto Non la farò più Capito? Non le farò più sentire Mai questa canzone Io ho il cuore affogato nel metallo E sto ancora alla ricerca di una canzone Che mi perisca nel cervello! Io l'ho trovata! Sigla! Ciao!